Questo programma è realizzato in collaborazione con Pallavolo Zafferana. Scuola di pallavolo Rumi, a Catania e Gravina, corsi di pallavolo a partire dai 6 anni, attività motoria di base, corsi di preagonistica e agonistica. Scuola di pallavolo Rumi, 45 anni di storia, ma sempre la stessa attenzione ai più piccoli. Per informazioni contattaci su WhatsApp o telefona al 346 6976 900. Buongiorno, buon 16 dicembre, oggi è sabato, il sabato sapete il tempo, il giorno dedicato alla pallavolo e oggi come vedete il mio tavolo si è ravvivato perché si avvicina Natale, io ho dovuto portare il mio Babbo Natale preferito perché ne abbiamo a casa 3-4, ma questo qua è più carino e quindi l'ho portato qui anche per voi. Più c'è la nostra solita ma la devi però fare clessidra. Adesso vediamo quando riuscirò a farla partire in tempo. Il mio microcosmo, quello sempre che mi ricorda mio marito, il mio ventaglio, la penna che il mio tecnico dice sempre che non la devo usare e basta. Poi ci sono io. Secondo me dovresti o allarghi il tavolo, non porti più niente. Fra poco sto riempendo sempre di più. Come sempre abbiamo un ospite in studio che presenterà Donata. Allora, buongiorno a tutti, oggi ho cambiato look da pastorella sarda, mi sono trasformata in non lo so. Sorella grande di Peter Pan. Ecco Oggi sono precisa, vestita come Peter Pan, I con colori i colori di sono. Peter Pan e Peter Pan, vabbè, niente, una stupidata. Oggi abbiamo graditissima ospite Clelia Mavilla. Buongiorno a tutti, Ciao, grazie per l'invito. Non diciamo l'età, ma è giovanissima. Sì. Non diciamo che cosa fa, ma fa 1 milione di cose, quindi che ora ci racconterà lei. Cominciamo dall'inizio. Facevi pallavolo come tutti? Sì, facevo pallavolo come tutti. La mia pallavolo però è durata poco, un paio di anni, perché poi all'epoca i miei genitori o andavi bene a scuola o andavi bene a scuola. Quindi ho mollato la pallavolo e mi sono dedicata allo studio. Poi diciamo all'età di 18 anni circa mi ha coinvolto mia suocera, la mamma di Giovanni, e ho iniziato a fare i centri avviamento a Trecastagni. Con la 3 stelle. Ha spoilerato, ma con la 3 stelle, sì. Lei è la così. moglie di Giovanni Barbagallo e quindi è Sì. stata coinvolta Sì. a entrare nel mondo della Della pallavolo. pallavolo. E da allora non l'hai più lasciata. No. Da Nel allora mondo della pallavolo né Giovanni. No. Sono Entrambi due cose che vanno avanti vanno di pari passo. passo. Sì, Se prendi sì. Giovanni, prendi Sì, la prende pallavolo. tutto il Prendi pacchetto. tutto il pacchetto. Non puoi andare, non E puoi diciamo andare. che noi comunque ci siamo conosciuti così, lui lo ricorda sempre, a una partita, noi andavamo via da questa partita, giocavamo appunto contro la 3 Stelle e lui si ricorda di me dentro un pulmino e lui dice: mi sono innamorato di questo viso che ho visto dentro questo pulmino che tornava, diciamo, verso San Giovanni da Punta. E lui da lì è iniziata la nostra avventura, la nostra grande avventura. Una grandissima Sì. avventura che vi ha portato, a parte a costruire assolutamente una bella famiglia con 2 Sì. figli, Giuliano e Nicole, una grande attività, e ora da 1 anno, 2 anni vi siete... Ci siamo un attimino allargati perché non ci fermiamo mai, quindi appunto a parte la pallavolo che facciamo da sempre, abbiamo fatto a casa nostra un centro sportivo e ci dedichiamo al padel e al calcio, quindi abbiamo avviato una piccola scuola padel, una piccola scuola calcio
e non stiamo mai fermi. Ma Giovanni è vulcanico, cioè secondo me proprio lui è uno di quelli che uno ne fa e 100 ne pensa. Giovanni Cioè, è non come il riesce a stare- vulcano, no. Una ne pensa e 100 ne fa. io Sì, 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 Una sì. ne fa e 100 ne pensa. Vabbè, Una ne si è pensa capito e comunque. 100 ne fa, sì. Lui è così proprio, sì, è uno stacanovista, non si inarrestabile. ferma mai. Cioè, sempre E lì. devo dire che io ammiro questa sua determinazione, questa sua voglia sempre di fare cose nuove, di non fermarsi mai. Insomma, io la sera E dal divano a guardare la televisione mai penso. No, poco, raramente. Devo dire che lui veramente è un terremoto, un vulcano. Mi sta fermo. No. Adesso mi è... Però il tuo figlio mi dicevi che fa calcio. Mio figlio fortunatamente fa calcio, sì. Diciamo ha scelto uno sport diverso dalla pallavolo e dall'anno scorso fa tutta diciamo, la sua vita a Cosenza perché gioca nelle giovanili del calcio Cosenza. Invece Nicole si è dedicata alla pallavolo, quest'anno ha avuto un attimino di stand-by, però diciamo che la sua passione fondamentalmente rimane quella della pallavolo. Possiamo... Ma non è, se non fai partire la clessidra, io non ho i va tempi bene. televisivi. Siete testimoni che sto parlando, sto facendo partire su di me, quindi Esatto. su quello che devo dire io. Prima di tutto devo dire che la volta scorsa, non so se vi ricordate, avevamo dato l'indirizzo per scriverci, ma non ha scritto nessuno. Ma perché non ha scritto nessuno? Io mi trinceo dietro al fatto che vi abbiamo dato un indirizzo. No, vi abbiamo. Mi assumo la piena responsabilità di avervi dato un indirizzo sbagliato. Avevo messo tiziana.pizzo@newsicilia.it, invece adesso passerà poi in sovraimpressione, è Tiziana Pizzo, tutto attaccato senza punti in mezzo, quindi Tiziana Pizzo @newsicilia.it. Quindi aspettiamo, vediamo se queste centinaia e migliaia di mail che non riusciremo ovviamente. Se ci vuole scrivere, noi siamo pronti a rispondere. Però poi vabbè, cioè, tu c'hai la tua mail, io ho la mia pagina che abbiamo fatto questa è mia gestione, è mia responsabilità e crescerà a dismisura. Esatto, la pagina Facebook si chiama ovviamente come la trasmissione, dipende tutto dall'alzata. Che poi ci hanno fatto notare che D&T è Donatella e Tiziana. Donatella e Tiziana. Troveremo qualcos'altro, qualche altra stupidata da dire. Parliamo di pallavolo, che già sono passati più di 6 minuti in questo blocco. Adesso partiamo come sempre con la Superlega, un breve commento della giornata precedente. Purtroppo Farm Italia ha perso in casa con Monza, ma voglio dire ci sta tutto. Monza è la quarta squadra in questo momento, sta giocando benissimo. C'è da dire che col fatto che Massari, il nuovo acquisto, si è fatto male in trasferta e ancora non ha potuto giocare, insomma la partita se n'è andata un po' via così, tranne un set in cui la Farm Italia è riuscita a contrastare gli avversari, poi la partita è stata tutta a senso unico. Ed è un peccato. Noi siamo sempre fiduciose, noi speriamo e siamo certi che comunque nel momento più importante la Farm Italia saprà reagire. Speriamo che rimanga e mantenga la sua posizione in Superlega. Volevo dire soltanto una cosa di questa partita che mi ha colpito molto il giapponese Takahashi. Questo, a parte il Giappone, da quando è allenato da Blaine, ecco, da Blaine non mi ricordavo, è un grandissimo allenatore, è completamente trasformato. Tutti i giapponesi che giocano in Italia stanno dando veramente spettacolo, e questo Takahashi, giovanissimo, ha imperversato, ci ha fatto attacchi, battute, ha fatto tutto, e quindi è stato uno spettacolo poterlo vedere così dal vivo. Come brevemente le altre partite, Modena, che è questo Modena che sale, scende, vince, perde, fa cose strane, ha bloccato la marcia per Stabili Trentino, che veniva fuori da 8 vittorie consecutive, e in casa a Palapanini Modena vince 3-1 contro Trentino. Che dobbiamo dire? Gente, erano anche senza Quantoregna, ma secondo me il fatto che non ci fosse Quantoregna, vabbè, ora era meglio. Sì, meglio, cioè Quantoregna ormai va bene, è stato un grandissimo giocatore, però secondo me è un po' troppo, diciamo,
troppo in là con gli anni, possiamo dire, cioè, guarda da che pulpito, io ormai infatti non gioco più, da che pulpito la predica, e quindi loro dicevano siamo senza quanto regna. Evidentemente il cambio è stato favorevole. Lì, nonostante il Trentino fosse in pieno diciamo, piena formazione, non ce l'hanno fatta. Sottolineano tutti la grandissima prestazione di Rinaldi e di David Schiba. Modena, che appunto vedremo poi Oggi. lo vedremo oggi pomeriggio, perché sapete che la Parma-Italia anticipa, non gioca domenica, ma gioca oggi pomeriggio, quindi vi invito come sempre tutti a venire a vedere, perché se non altro è uno spettacolo la squadra avversaria, quantomeno, cioè, non ci aspettiamo certo che siano queste le partite da vincere, però speriamo almeno che la Parma-Italia esca a testa alta, come può fare. Verona-Milano, Verona blocca Milano, un 3-2 che diciamo un po' stupito, perché Milano veniva da un buon periodo, però in questo modo così Verona riesce a sorpassare Cisterna, perché Cisterna diciamo, ha perso con Civitanova in casa 3-1 e per fortuna ha perso, perché sono lì le squadre che dovranno fare la corsa con la Parma Italia, sono Cisterna e Taranto. Anche Taranto ha perso in casa, ovviamente con Piacenza, finalmente non ha fatto il solito 3-2, quindi non è riuscito a sgraffignare, a prendere punti, a prendere il solito punto, e quindi così abbiamo esaurito il commento alla giornata precedente. La classifica, diciamo, più o meno rimane piuttosto immutata, a parte il Trentino che invece di essere la clessidra praticamente è perfettamente inutile. No, finita. Sto finendo. Ce ne fatte Trentino, 3. a questo punto viene diciamo rimontata, viene appaiata da Perugia, quindi sono tutte e due 8 vittorie e una sconfitta, e poi sempre in fondo abbiamo Cisterna con 7 punti, Taranto con 5 e Parma Italia con 3. Ancora niente è perduto, io spero che non ci si scoraggi troppo e che si continui a lottare. Prima di parlare poi anche della Champions League, se vuoi fare Certo, per me mi gira la clessidra. l'ho girata anche per me, però sì, la devi girare e rigirare. Non mi ero accorta che era finita, insomma. Vabbè, ci facciamo raccontare da Clelia la sua giornata. Praticamente tu ti dedichi sia al centro sportivo, al Giunic, Sì. Lì all'Avinaio, poi scendi, alleni, insomma, bella vita. Sì, diciamo che la mia vita le mie giornate sono molto ricche. Appunto dal centro sportivo Giunic alleno io una squadra femminile, sono un tecnico del settore femminile della pallavolo Rumi. Quest'anno siamo ripartiti da un gruppo nuovo, da un gruppo giovane. Il progetto Rumi Pink è nato nel 2019 con il gruppo 2007 e devo dire che in 4 anni siamo riusciti a prenderci delle belle soddisfazioni, nel senso che tante atlete oggi giocano, hanno esordito già in B2, tante atlete hanno esordito in Serie C e molte altre giocano in Serie D. Quindi diciamo che il gruppo 2007 con cui il progetto è partito quest'anno si è un po' smembrato, perché abbiamo dato tante atlete ad altre società e noi siamo ripartiti con un gruppo di piccoline, come annate 2010-2011, e quindi mi dedico ad allenare questo gruppo. Oltre che ovviamente a gestire insieme a Giovanni e a coordinare tutti i nostri allenatori. Ora mi sembra che per Natale ci sia un programma Rumi molto ampio, fate feste, fate il Christmas? No, parteciperemo diciamo con i nostri tesserati insieme ai tesserati delle altre società al torneo di Natale, quindi al Volley S3 organizzato dal comitato territoriale. Poi prenderemo parte diciamo a un torneo che per la prima volta diciamo in Sicilia, nella provincia di Catania. Vedrà coinvolte 14 squadre femminili e 9 squadre maschili. È un torneo under 14 e under 15. Nel periodo natalizio? Nel periodo natalizio, dal 27 al 6 gennaio, e coinvolge tante società diciamo di Catania e provincia.
Tutto, Ma dove, ok. dove giocano? Dove saranno? Palazzetti? Vari palazzetti, quindi Paternò, Fiumefreddo, quindi diciamo che tante società stanno partecipando e quindi i vari triangolari. 14 squadre, bello impegnativo. Sì, 14 squadre, sì, quindi appunto femminile e maschile, 14 e 15, suddivisi diciamo in triangolari in varie parti diciamo della Sicilia. Per la felicità dei genitori, Sì. immagino. Però diciamo che è un bel evento, No, deve essere Poi sicuramente- magari Che ad esempio ogni anno magari le società partecipano ai tornei che si organizzano fuori al nord. Ad esempio l'anno scorso noi abbiamo partecipato a un torneo a Torri, c'erano tante categorie, quindi c'era la 14, la 16 e la 18 femminile, c'erano oltre 60 squadre partecipanti, quindi un mega torneo. E se noi riusciamo certo, perché ogni volta dobbiamo anche a farlo, diciamo, sobbarcarci spese nella nostra quando terra. abbiamo e avete la possibilità, cioè già al primo anno 14, quanto hai detto, 14 e 9? Sì, 14 società E femminili tutte di e Catania e provincia? Catania e provincia, sì, sì, importantissimo, Catania e provincia. assolutamente una bella Sì. manifestazione. Una bella cosa. Vedi che io non mi sono accorta vabbè, che ma la era devi- finita e non ti ho detto niente. Ma la devi Devo- girare, ho ma devo fare anche la 3 o non è il momento? Non è il No, momento. Adesso assolutamente torniamo di nuovo no. un attimino, non si dice un attimino, ma io ogni volta mi capita di dirlo, alla pallavolo dei grandi nel senso di proprio delle squadre, quelle più importanti. Tant'è vero che stiamo parlando di Champions League, le 3 squadre italiane, tutte e 3 tornano vittoriose. Trentino, nonostante la sconfitta con Modena, invece va in Polonia e vince la sua seconda partita e torna diciamo con la terza vittoria in 3 gare di Champions League e quindi per il momento è in testa nel suo girone. Piacenza, la squadra di Anastasi, vince in casa contro la squadra di Berlino. Loro devono inseguire perché sono stati sconfitti nella partita precedente dall'Alkbank, quella squadra turca di Ngapet e di Nimir, e quindi sono ancora in corsa perché passano in 2, però devono stare molto attenti. Anche Civitanova è andato in Belgio e ha vinto la sua partita di Champions 3-1, però con dei set molto con 3-0, scusate, con dei set molto combattuti, con il solito Laguncia, che noi chiamiamo la Gomerizza perché ci ricorda qualcosa della Grecia. Comunque Laguncia, che è veramente fortissimo sto giocatore, non vediamo l'ora di vederlo in opera qui a Catania, in opera a Catania. Un ultimo diciamo appunto sul mondiale per club. Questo torneo tanto bistrattato ma comunque molto importante, che Perugia ha stravinto, ha battuto in finale la squadra brasiliana del Minas 3-0 e quindi per il secondo anno consecutivo si laurea campione del mondo per club. Quindi dopo Lorenzetti, che ha preso questa squadra sempre, insomma, era un grossissimo punto interrogativo, già ha inanellato 2 bellissimi successi, perché ha vinto già la Supercoppa e adesso è campione del mondo per club. Direi che possiamo passare adesso alla nostra foto intervista. Abbiamo in collegamento la nostra ospite di oggi da Marsala, abbiamo Rossana Caleca, ex giocatrice, ex dirigente, ex consigliera in FIPAV, un sacco di ex. Adesso ci spiegherà perché e che cosa sta facendo in questo momento. Ciao Rossana. Ciao Ros! Buongiorno ragazze, buongiorno, grazie davvero di cuore per l'invito, sono felicissima di stare con voi. Grazie a te. Addirittura noi abbiamo preso, ci ha mandato, dobbiamo dirlo subito, ci ha mandato un sacco di foto e quindi è stato anche difficile sceglierne alcuna. Comunque 6 di queste le commenteremo, come facciamo sempre nella nostra rubrica della fotointervista, e poi ne vedrete scorrere altre, perché con la carriera diciamo da dirigente e da consigliere ha avuto modo di incontrare tantissimi personaggi molto importanti della pallavolo, e quindi poi li vedremo in seguito. Però forse Donatella voleva fare subito una prima domanda, o no? Iniziamo Ma subito. noi diciamo che la nostra conoscenza va troppo in là con gli anni,
penso che questo poi si vedrà dalla nostra prima convocazione a Tirrenia. È così, cos'era il 70? È vero, è vero, è vero. Tutto inizia grazie alla vostra mamma indimenticabile Liliana Pizzo, che ha consentito a tantissime siciliane giovanissime di esordire, di farsi notare, di conoscere la pallavolo. E quindi, conoscendo mamma, inevitabilmente il binomio con Tiziana e Donatella era inevitabile. Io ho avuto la fortuna di essere amata dalla vostra mamma, che mi ha sempre, diciamo, selezionata fino a raggiungere quella di cui tu parlavi, le 3 selezioni al settore giovanile, alla juniores, allora si chiamavano così, della nazionale. Ma perché tu all'epoca come siciliana eri altissima, sei oltre 1,80 m. Sì, ecco, questa altezza mi ha sempre ovviamente connotata, ero sempre la più alta di tutti e infatti fu così che la mia insegnante di pallavolo, entrando, quella che è diventata poi la mia insegnante di pallavolo, entrò per la prima volta in classe e fece alzare tutti, come si dovrebbe fare adesso per selezionare, disse tu, ma eravamo tu e basta, questo pomeriggio vieni al campo, campo all'aperto, e vieni. Io sono andata, ho visto questa palla, mi sono innamorata e da lì è cominciato tutto il mio amore che ininterrotto. Amore a prima vista, allora è stato. Amore a prima vista, totale. Ora lo vedremo anche appunto dalle foto che ci ha mandato. Vediamo subito la prima dove eri piccolissima, però già più alta di tutti gli altri, già si vede, e stai portando la torcia olimpica. Che cos'è che hai in mano? È vero, Marsala all'epoca era anche molto attiva dal punto di vista sportivo, grazie a un assessore regionale amante dello sport, a un professore maestro dello sport, e lì ho soltanto 10 anni fui chiamata a tenere la torcia olimpica per accendere il braciere olimpico, attraversando tutta la città di Marsala. Marsala che mi ha sempre amata e sostenuta, la stampa di allora, che era, se vuoi, agli esordi, mi dedicava sempre tantissimi articoli, tutti puntualmente poi collezionati da papà e mamma, che sono stati i miei primi sostenitori. Quello è un momento veramente magico, mi bruciai le mani, feci delle cose incredibili. Certo, no, bellissimo, bellissimo. Nella seconda ti vediamo alla sfilata qui a Roma, perché ho visto da quello che ci hai mandato, dalle notizie che ci hai dato, che abbiamo iniziato praticamente la carriera insieme nel 69 con i primi giochi della gioventù. Questa è la fase nazionale a Roma, dove si sfilava un po' come si fa alle Olimpiadi, però ovviamente le rappresentative erano regionali, se non sbaglio, erano provinciali. Sì, quindi quelle Trapani. Questa è Trapani. Tu ti si intravede qui, chi sei? Possiamo riconoscere? La prima a destra in seconda fila, quella più alta, verso il palco d'onore, e mi ricordo che c'era Aldo Moro, presidente del Consiglio, una figura per nulla sportiva, ma sicuramente che incuteva molto timore. Lì siamo allo Stadio dei Marmi, posto che tutti dovrebbero conoscere perché viene fuori proprio lo spirito olimpico, e quell'inizio è stato strepitoso. Lì c'è pure l'attuale rappresentante del CONI trapanese, la professoressa Elena Vellone, che rimane una mia cara amica, e questa fotografia è dentro la sede del CONI di Trapani ad aprire e dare il benvenuto a chiunque entra. Davvero un bel ricordo quello. Ma i giochi della gioventù, per chi li ha fatti in quel periodo, credo che siano assolutamente un ricordo indelebile. La sfilata, lo Stadio dei Marmi, era per noi come veramente, ma di più forse dell'Olimpiade. Rimane, io mi ricordo che poi ovviamente ci siamo rincontrate, ma siamo partite tutte quante da lì. Lì capisci quali sono i valori, la forma che fa sostanza. Lì io una piccola chicca, non partecipavo con la pallavolo, partecipavo con il getto del peso, perché la mia insegnante, sempre la professoressa Angela Bonomo, a cui sono eternamente grata, disse: se non arriviamo con la pallavolo, allora si potevano fare 2 sport, almeno ne fai un altro, e mi allenò tutte le mattine alle 7 del mattino, prima di andare a scuola, a lanciare questo getto del peso, e divenni anche una campionessa regionale di getto del peso. Una polisportiva. Vediamo la terza foto. Già sei un pochino sei un po' più grande, in una squadretta insomma
penso sarà un under 16 forse. No, lì eravamo, perché io ero la più giovane di tutte, già facevamo la Serie C e per allora la Serie C era il terzo campionato e avevamo... Dal momento che io entrai a fare pallavolo, ogni anno facevamo uno step e quindi da lì è stato un colpo in pochi anni arrivare alla Serie B, la Serie A l'ha fatta a Palermo, va bene, ma questa era squadra già storica di Serie C. Ieri sera eravamo tutte al ristorante a rifare gli auguri. Le reunion, quelle rigorosamente all'aperto, anche tu hai come noi vissuto ai campi all'aperto? Campi di terra battuta piuttosto che di mattonelle durissime con le ginocchia spaccate, le scarpette che si bucavano proprio all'altezza dell'allus perché si consumavano. Cosa sembra un secolo fa, mamma Vabbè, mia, però che devo tempo dire che passato. insomma, considerati i risultati, siamo venute su bene, dai. Ma io, no, quello sicuramente, guarda, chi ci ammazza a noi. E comunque io ritornerei a giocare, cioè da consigliere per esempio avevo lanciato lo street volley, cioè continuare a giocare ovunque, in ogni città un filo per fare la rete e giocare ovunque, giocare. Magari. Sì, perché l'altra volta mia sorella mi ha confessato che l'unica invidia che lei prova è per tutti quelli che giocano a pallavolo. Tutti quelli che ancora e sono in continuano campo, a giocare a io non vedo pallavolo. Ragazze, L'invidia non è un sogni, mio... Dimmi. il mio sogno più ricorrente è quello di schiacciare, di stare al centro e murare, ovviamente. Sì, infatti. No, dico, l'invidia non è un sentimento che mi pervade di solito, cioè non me ne frega niente degli altri, però quello che provo veramente quando vedo persone che ancora hanno la possibilità di stare in campo e di vivere la pallavolo in quel modo, l'invidia lì la sento. Se andiamo avanti, c'è un'altra, questa volta sei diciamo all'interno, non è un campo... Ma questa che è Villa Callidoro a Palermo? No, sembra Villa Callidoro, questa è una palestra a Catanzaro. E lì ci siamo giocati il passaggio in Serie B. Eravamo a Catanzaro, una palestra interna piccolissima, come vedi il pubblico praticamente dentro il campo. Sì, tante volte ci capitava di giocare così. Io leggevo appunto nelle note che ci hai mandato che dal punto di vista appunto dei campionati facevate delle promozioni una dopo l'altra, però a livello invece giovanile c'era una squadra che particolarmente vi bloccava il passo, vero o no? Assolutamente sì, nel commento che vi ho mandato è scritto dalla mia professoressa Angela Bonomo, che ripeto è fantastica, e dice: porca la miseria, noi vincevamo ma alla fine ci impattavamo sempre con la Torre Tabita. E lo abbiamo ricordato ieri sera, voi eravate sempre lì. Ma io devo fare un passo indietro. Se gioco a pallavolo è perché una di due, ancora io non ricordo più chi fosse, mi ha messo nelle condizioni di dire o continuo a pallavolo o smetto. E ora ti spiego perché. La prima volta che io sono stata convocata ancora ero in panchina ed eravamo a Catania sui campi rossi del tennis, ricordate? Alla Playa. Alla Playa, e passò Fabio Rocca e disse ad Angela Bonomo: ma che la tieni a fare in panchina? Mettila in campo. E lei disse: ma ancora non ha imparato. Ma Angela eseguì e mi mise in campo. Io me lo ricordo come se fosse oggi, mi sono messa pronta ad aspettare questa battuta, ma questa battuta mi finì in testa. E questa battuta l'ha tirata una di voi due. Non posso ricordarmelo, ma sarà stata se sono stata io mi scuso sì, con 40 anni ho giurato a me stessa mai più una pallonata in testa. Hai visto? A me questo è servito da stimolo per farti diventare poi la grande giocatrice che sicuramente sei stata. Se andiamo avanti invece abbiamo una foto dove non ci sei tu. Dici chi sono queste due persone, anche se uno lo sappiamo ovviamente. Allora, lì c'è da un lato c'è Lucchetta, che per me è la persona che diciamo abbiamo apprezzato tutti come generazione di fenomeni, il punto finale, campioni del mondo, faceva parte del poster che avevo in camera mia e che guardavo con grande dedizione.
E lui grande divulgatore di pallavolo, criticato per il modo con cui fa le telecronache, ma Sì. dal quale io ho imparato molto nelle mie telecronache. Dall'altra parte c'è Umberto Caleca, palleggiatore 2001, 1,97 m, che è mio figlio, è la persona sulla quale io riverso tutte le aspettative per così gioco come se fossi con lui in campo e gira l'Italia dall'età di 14 anni, è fuori casa e cerca sempre di un suo contesto. Ha avuto un paio di selezioni anche lui nel Club Italia come allenamenti ed è lì che ci crede ancora. Con una E adesso grande- dove sta giocando adesso? Allora, adesso gioca in Puglia a Leverano in Serie B. Ha rinunciato a 2 chiamate in A3 perché voleva giocare e non voleva fare il secondo. Non voleva fare E diciamo, io un po' per qualche anno ho fatto il suo procuratore, l'ho appoggiato, ho detto adesso c'è un suo procuratore, e ho detto bene, fai tu l'esperienza che vuoi. L'ha fatta quest'anno, la sta facendo quest'anno a Leverano. L'anno scorso è iniziato in A3 a Pineto e poi ha concluso a Montorio con grandi successi. È stato a Modica, nella bella squadra di Modica. Ha iniziato praticamente a Ravenna con Bonitta e poi con Bagnoli in Veneto, a Verona, Insomma, già un bel curriculum. Comunque io penso che la scelta che ha fatto, anche se è una serie inferiore, comunque per un palleggiatore è importante giocare, quindi secondo me avete fatto bene a partire in questo modo. Gli facciamo un in bocca al lupo. Poi un palleggiatore di 1,97 voglio dire, comunque ha un'altezza importante. Qui invece ti vediamo sotto un'altra veste, all'Assemblea Nazionale FIPAV e tu sei al microfono. In che ruolo? Allora, lì è iniziata, diciamo, la mia carriera da dirigente. Sono intervenuta nel 2017 all'Assemblea Nazionale FIPAV, si eleggeva il presidente Cattaneo, erano previsti degli interventi, io non l'avevo previsto, però siccome il microfono è un'attrazione fatale, poi volevo dire la mia su come stava la pallavolo in Sicilia, sono intervenuta ed è stato anche ben gradito da tutti, e da lì sai inizi anche delle relazioni, ti fai vedere, perché noi donne non dobbiamo stare indietro. La pallavolo è ancora molto maschilista dal punto di vista della dirigenza, sì, e dobbiamo avere più coraggio a rappresentare le nostre idee, anche quando sono in contrasto con quelle degli uomini o della maggior parte delle persone. Anzi, soprattutto in quel momento, soprattutto in quel momento bisogna comunque andare avanti e lottare. Sì, tu che battaglia, qual è la tua battaglia più che ricordi con più piacere o che hai vinto come battaglia da dirigente? Allora, la pallavolo bene o male la sanno fare tutti, i tecnici sono molto alti, io penso che ha un valore sociale anche la pallavolo, quindi utilizzare i campi di pallavolo, le società anche per lanciare messaggi sociali. Uno di questo è stato quello sul disturbi alimentari a livello nazionale. Sono riuscita a fare indossare a tutte le squadre della Serie A e della Serie A2 il fiocchetto lilla della campagna contro i disturbi alimentari, per esempio. La pallavolo è uno strumento formidabile, e quindi e poi l'altro è quello del settore giovanile, dell'S3, che mi ha veramente mi è piaciuto molto, ma poi che dire, anche quello del beach. Io non conoscevo il beach volley, grazie alla mia amica consigliera Speranza Maiello, inarrestabile, ci siamo lanciate in questo ultimo mandato proprio nella creazione di eventi di beach volley, mentre da noi in Sicilia il beach era soltanto utile a qualche consigliera a fare qualche gita per le finali. Invece noi abbiamo lavorato tutte l'estate con i 30 gradi a costruire eventi di beach volley in Sicilia. Ed è anche lì una sorta di fatto sociale, turistico, cioè, ci sono tanti aspetti. Posso dirti, io devo dire due cose. La prima è che ci teniamo come famiglia Pizzo a ringraziarti, perché sei stata la prima
dopo la scomparsa della mamma, esattamente neanche un mese dopo, a istituire il trofeo Liliana Pizzo alle finali nazionali Under 15, e questo per noi rimane assolutamente un ricordo indelebile, e ti ringraziamo perché la sensibilità e l'affetto dimostrato ci ha assolutamente colpito. Un'altra cosa, e quindi grazie. Un'altra Grazie cosa. a voi, era doveroso, ho fatto una battaglia anche lì perché qualcuno pensava che non fosse il momento, no? È sempre un momento per ricordare chi ci ha dato tanto. Sì, è un'altra cosa che poi mi dispiace, perché rivedo in te molto di me, nel senso appunto questa voglia di combattere e di portare avanti le nostre idee. Insomma, io ho allenato la maschile, insomma. Poi devo dire che ho mollato. Il fatto che tu ora sia ferma dopo tutte queste grandi cose che hai fatto significa che un po' ti sei stancata, non hai voglia più di lottare. Appunto dicevi non ci sono dirigenti donne e tu hai fatto i grandi eventi, hai fatto tante cose, ora ti vedo forse un po' quest'anno che hai deciso di stare ferma. Io volevo stare bene e scendo in campo con una squadra con cui gioco bene. Nel momento in cui questa squadra non giocava bene o non giocava il mio gioco, ho preferito prendermi un momento di un anno sabbatico, chiamiamolo così. Non mi fermo perché continuo a collaborare con tante realtà anche in maniera silenziosa. Certo, mi rendo conto che quando non hai più un ruolo è diverso. Ma sono sicura che questa squadra, che nella mia mente è fatta di dirigenti onesti, da gente che ha la visione, da gente che vuole unire e non dividere, tutto questo possa comunque farsi. Ce ne sono tante persone in giro in Sicilia che hanno dei buoni valori. È chiaro che siccome anche il livello è sempre amatoriale, chi va avanti? Va avanti chi fa solo questo per mestiere e quindi vuole mantenere la poltrona, mentre tutto quello che era il mondo del volontariato disinteressato comincia a perdersi. Io faccio parte del mondo del volontariato disinteressato e va promosso questo, vanno promossi anche i genitori. Quanti genitori ci sono? Io sono contro tutta quella lezione contro i genitori. I genitori sono una forza della natura e possono dare moltissimo alle società, certo, educandoli ad intervenire sul campo. Insomma, anche lì. Ma come dice Clelia ne sa qualcosa. Sì, qualcuno va allontanato. Sì, qualcuno sì. Sì, certo, perché la maleducazione ormai impera, però dare sempre la possibilità di vedere nelle persone oltre. Nel ragazzino che non può giocare, lo sponsor di domani perché magari c'è il papà o fa l'arbitro. Bisogna dare una chance a tutti e non possiamo essere sempre alti, bravi, selezionatori. Diciamo che quello che era la filosofia della mamma, lei chiunque arrivasse in palestra la metteva in condizione di giocare. Chiaro, non tutti potevano arrivare in nazionale. Quindi progetti futuri? Non ce li sveli ancora, ci stai pensando? No, i progetti futuri non ve li spiego, ve lo svelo, ma c'è un altro ambiente, un altro pezzo di pallavolo che va attenzionato. Io non ho avuto il tempo di farlo da dirigente, ma darò una mano al nuovo consigliere regionale che rappresenta Trapani. Per me è il sitting volley, ragazze. Benissimo. E allora ti seguiremo in questa tua quest'altra avventura. Anche in silenzio, lo farò da lontano, ma ho trovato, diciamo, la chiave di volta d'accesso per consentire a persone che hanno delle difficoltà, menomazione, degli handicap, si possono dire così, anche di avere una chance. E quindi sempre la nostra pallavolo come riscatto sociale, riscatto da situazioni non felici. La pallavolo serve a tutti. Benissimo, allora abbiamo visto che i tuoi valori sono rimasti inalterati. Assolutamente. Ok, grazie, purtroppo ci sarebbe anche lì da dedicare ore e ore e ore, ma sicuramente ti inviteremo se ci farai il piacere di essere ancora con noi.
Vi voglio bene e aspetto l'invito per l'inaugurazione del Pala Liliana Pizzo a Catania. Ce lo auguriamo, Senz'altro. sicuramente sarà Tanti Speriamo auguri, presto. buone feste e buon 2024. Ciao, Ciao. Ros, grazie. Ciao, Rosanna. grazie Ciao, mille. ciao, ciao. Dopo questo assaggio di pallavolo dal punto di vista della dirigenza con la nostra amica Rossana Caleca, ritorniamo a noi. Adesso è il turno di nuovo, il tuo turno, questa maledetta clessidra io la butterò. Vabbè, sarò, guarda, più veloce della clessidra. A 3 maschile e B1 e Velocissimo. B2 femminile. Allora, il Modica Avicmac vince in casa 3-0 contro il Bari e mantiene la quinta posizione. Purtroppo ha una trasferta abbastanza impegnativa in casa del Macerata, che finora ha perso solo una partita. Ma forse però ha fatto un 3-2 Macerata, ma magari ha un momento di flessione. Comunque il Modica è sempre al quinto posto, 17 punti, e vedremo cosa ci regalerà in questo. Di qua non c'è niente, Questo vabbè. turno. La B1 femminile continua a veleggiare, come abbiamo detto, sempre in prima posizione il Catania Volley. Ha vinto agevolmente il derby catanese contro l'Hub Ambiente Team Volley, partita ovviamente senza storia, a 17, 11 a 12 parziali. D'altronde stiamo parlando di una squadra che lotta per salire, con una squadra che ovviamente si deve salvare e si sta attestando in quel suo campionato. Le partite di oggi, abbiamo detto, l'Energy System Catania Volley in trasferta a Chieti, quarta posizione. Insomma, ovviamente bisogna cercare di vincere per confermare la leadership della prima posizione, mentre invece al Pala Abramo Ambiente ospita il Terrasini, una partita molto importante per staccare le ultime 4 sotto per la zona retrocessione. Questo per quanto riguarda la B1, che tempo sono la classifica? Ce l'ha fatta. Ce l'hai. La B2 continua questa marcia assolutamente inarrestabile del Modica, che non perde né set né partite né niente, 10 vinte, 10 giocate, quindi va avanti, seguita dal Caltanissetta a 26 e dal sorprendente Cuscatania di Luana Rizzo, che a questo punto non sorprende più nessuno, che è al terzo posto a 25 punti. Infatti ha fatto un ottimo 3-0 in casa contro il Vibo Valencia. Invece mia sorella mi dice che c'è stata un'amara trasferta per l'Alus Mascalucia, che a Messina non vince neanche un set. Ora io vorrei sottolineare questa cosa assolutamente offensiva, che mi ha scritto girare pagina. Cioè io vorrei capire in quale comunicato c'è scritto girare Ma pagina. siccome le altre sono su un'unica facciata, poi magari pensi che hai finito il tuo lavoro, invece ti volevo significare. Dai che ce la faccio per finire la Cristina. Dai, Il seconda Monica va a pagina. Caltanissetta. Uno scontro a vertice, ennesimo 3-0, non lo so. Abbiamo già detto il Catania va a trasferta a Bibo. E invece c'è il super derby Alus Mascalucia Cuscatania, e infine trasferta abbastanza abbondabile. Ho finito prima della clessidra del Volley Valley, che va a giocare a Gioiosa Marea. Vabbè, non faccio battutacce, quindi non c'è più da girare pagine. Io la mia rubrica l'ho assolutamente finita. Se mai un po' di tempo, qualcosa da chiedere Per ancora tempo. a Clelia, te lo posso concedere, dai. Chiedo a Clelia la domanda, vabbè, basta, non parliamo più di Giovanni, è No, troppo no. ingombrante Giovanni. Basta. Lasciamolo lì. Sì. A te piace di più allenare, gestire il club, il centro sportivo? Ma giochi anche a padel? Sì, mi diverto anche io a giocare a padel. Vi Sì, siete fatti contagiare dalla padel mania pure voi? Sì, anche noi. Giochiamo a padel e ci divertiamo. È Sì, movimentato, è stimolante. molto movimentato. Sì, è abbastanza movimentato, e poi è carino perché utilizza appunto le sponde, che sono le vetrate, e quindi si è facilitato, diciamo, con... Ma prendi lezione dal maestro o hai imparato da sola? No, autodidatta. Ah sì? Sì, E sì. giochi contro Giovanni? Gioco con Giovanni, Ah, con perché Giovanni ogni tanto fate ci la facciamo il misto contro un'altra coppia, sì, di uomo-donna. Ho capito, e avete iniziato? Ma lui anche lì, anche quando giochiamo a padel. Litigate in campo. All'inizio sì, perché lui è sempre uno che deve dire cosa si deve fare, sanguigno. Devo dire, siccome ora sono migliorata, quindi lui ha notato i miei miglioramenti, quindi ora è Quindi meno
sì, meno oppressivo. Certo che giocare in coppia con Giovanni deve essere Bello, però è stimolante. È stimolante. Sì. Ma Lui mi stimola tanto, ma lui dai. sbaglia, e se sbaglia lui si può dire qualcosa? No, lui sbaglia, ovviamente, no, lo puoi dire, sì, si rende conto che anche lui... E avete ora iniziato anche la qualche scuola limite. di padel. Scuola per bimbi? padel per bimbi, e qualche giorno fa perché lui è coinvolto più società di padel, quindi siccome a Catania nessuno utilizza, diciamo, tornei per le scuole padel, quindi abbiamo creato dei mini circuiti con altre scuole padel, e proprio qualche giorno fa si è tenuto il primo a Mascaloci al centro Millennium, dove i nostri tesserati si sono confrontati con tesserati di altre scuole padel. È stata una bella esperienza per i bimbi, sì. E a che età si inizia a giocare a padel? Ma 5 anni, diciamo che non c'è un'età. Non c'è un'età. No, 5-6 anni puoi iniziare. Ma ti vedi in un futuro come maestra di padel o il primo amore non si scorda mai? No, il primo amore non si scorda mai. Sono d'accordo. Siamo rimaste noi fuori dal padel. Sì. Voi ero fuori dal tunnel, noi siamo fuori Ma dal perché padel. ormai tutti Tutti giocano, tutti ragazzi, tutti. Siamo rimaste al di fuori completamente da questa situazione, ma sono sicura che tu ti farai coinvolgere. No, ma proprio, ma io non ci esisto, provate. ma io proprio Mi neanche. dispiace, Ma io Vabbè, però devi provare. ho appeso tutto quello che c'era da appendere al chiodo, le scarpe, le ginocchiere, tanti chiodi, i pantaloncini. tutto, Io oramai possiamo andare con faccio gli la altri. scema qua con te e mi diverto. Già mi ha girato la classifica. Certo, anche perché adesso dobbiamo andare ai coriandoli che sono troppo carini. Il coriandolo di oggi è un coriandolo veramente divertente. I protagonisti sono due. Il primo ve lo faccio vedere subito ed è McEnroe, John McEnroe, grandissimo campione, famosissimo per le sue esternazioni, per i suoi scatti d'ira. La gestione della rabbia non era cosa sua assolutamente. E qui in questo filmato è proprio uno dei momenti in cui lui si lamenta di più con l'arbitro, che gli chiama una palla fuori. It was a bit of a spread, Mr. McEnroe. That was Excuse me? That was a bit of a spread. But you can't be serious, man. You cannot be serious! That ball was on the line. Chalk flew up. It was clearly in. How can you possibly call that out? How many you can miss? That piece walking over, everyone knows it's in this whole stadium, and you call it out? Explain that to me, will you? Well, here's another look at this McEnroe serve. I must say it looked to be on the line to me. Vi ho fatto vedere questo perché quella frase è rimasta poi, io adesso lo dirò malissimo, you cannot be serious, fu proprio una frase che rimase storica e molto spesso un po' lo prendono in giro e gli fanno il verso. E ho trovato, sempre spulciando su internet, una simpaticissima scenetta con Djokovic che il 9 settembre del 2009 siamo agli US Open e proprio fa il verso, qua imita McEnroe. Si arrabbia con il Lobisino, se l'ha detto anche lui, lo dice alla peccata male. Adesso lo imita anche nel modo di battere. Chi si ricorda di McEnroe si ricorda che faceva esattamente questo tipo di movimento. E qui la cosa carina, ecco, questo è John McEnroe che era commentatore in quel momento, che scende dalla sua postazione e sfida Djokovic e fanno un paio di scambi, il pubblico divertitissimo. Adesso vedrete un paio di scambi. Qua Djokovic è divertito, sbaglia la prima. Per me è una cosa troppo divertente. Ecco in battuta il cosiddetto serve in volley e fa punto su Djokovic. E qui è un po' stanco dopo 3 scambi, ovviamente ha 60 anni, quindi insomma qualcosa anche lui lo deve pagare, però ho trovato questa scenetta veramente esilarante.
bellissimo. Io ho sempre amato McEnroe perché aveva veramente questo, come dicevo prima, la gestione della rabbia per lui non era una cosa assolutamente, un po' come te comunque. Infatti no? io lo volevo dire, mi riconosco molto in lui, io devo dire che spesso e volentieri Con gli arbitri, litigavo con gli arbitri, mi appoggiavo lì e non andavo via fino a quando non mi portavano con la forza. Insopportabile, mia sorella era insopportabile. Infatti già gli arbitri, secondo me, quando dovevano arbitrare noi si mettevano un pochino le mani nei capelli. Sentite velocemente adesso la giornata della Superlega. Oggi abbiamo detto, ve l'ho anticipato prima, l'anticipo di Catania, la Fermi Italia che gioca in casa col Modena. Non dirò più niente perché già l'avevo presentata prima. Le altre partite sono tutte domani. La partita clou è sicuramente lo scontro al vertice fra Trentino e Perugia, su Rai Sport alle 18, quindi chi è appassionato non può perdere assolutamente questo incontro. Poi le altre, insomma, c'è l'Allianz che ospita Taranto e deve vincere, giusto? Allianz deve vincere contro Taranto. Monza in casa col Padova e deve vincere assolutamente, possibilmente anche 3-1 massimo, 3-0, 3-1, che non facciano 3-2 perché quel punticino dato alla squadra che perde è comunque molto importante in caso appunto nella questione della retrocessione. Un altro bellissimo match sicuramente sarà a Piacenza con Civitanova, sono entrambe che hanno 6 vittorie e 3 sconfitte. Io guardo mia sorella, quella guarda nel vuoto, quindi è proprio come Quella guarda nel vuoto, Come? insomma, mi sembra impegnativo. Lei, mia sorella Donatella, guarda nel vuoto, quindi non mi dà nessun appoggio perché vuole assolutamente che io finisca questa Perché ho fame. fame. Aspetta, l'ultima volta mettiamo la vestita. L'ultimo chiude il turno Cisterna. Credo di aver fatto un errore comunque. Perché vedo Padova scritto su 2 partite, quindi adesso non so qual è quella giusta. Quindi io vi lascio con questo errore e do la possibilità a mia sorella di coprire questa defiance con l'ultima battuta con salutiamo Clelia che abbiamo incrociato negli ultimi 20 anni sui campi a pallavolo, forse non ci siamo mai potute sedere 2 minuti a chiacchierare, quindi abbiamo avuto il piacere di conoscerla, di sapere quello che fa e gli facciamo i complimenti di come ha gestito sicuramente la sua famiglia e i suoi figli Giovanni, di tutte le attività che fa. Quindi ora siamo super impegnati con i tornei di Natale dell'attività giovanile. E avete anche tornei di padel in previsione? Sì, abbiamo in previsione un torneo maschile il 26 dicembre. Ah, proprio piena attività. Sì. Benissimo, allora grazie a Grazie Clelia, a voi. buon lavoro con la pallavolo, allora, mi è con il venuto centro sportivo Giunic. Mi era venuto il Centro soccorso sportivo un attimo, Giunic Lavinaio. mi era venuto in soccorso un attimo il nostro tecnico, mi aveva messo lì la schermata con le partite, però adesso non la vedo più, quindi vi lascio. Eccola qua, eccola, Verona Cisterna. Ecco, avevo scritto Padova Cisterna, invece Verona Cisterna. I Veneti sono leggermente favoriti perché Cisterna non è in un buon periodo, quindi ho messo una toppa, diciamo una pezza su questo, perché io una gaffe, un errore almeno a puntata. Ma se una va bene, tu che ti dilunghi nelle gaffe, cioè tu sguazzi io questa cosa nelle l'ho fatta gaffe. Stanotte alle 3:30 circa, quindi mi Dormire no. Dormire è difficile. Va bene. Va bene, c'è una mezza clessidra comunque per la risparmio, quindi vi saluto tutti, ci vediamo oggi al Pala Catania, Pala Liviana Pizzo fra poco, speriamo. Buon sabato, buon weekend. Ciao a buon tutti, Natale. grazie Clelia. Grazie ciao. a voi, buona Ciao, ciao. giornata. Questo programma è stato realizzato in collaborazione con Pallavolo Zafferana,
Scuola di pallavolo Rumi, a Catania e Gravina, corsi di pallavolo a partire dai 6 anni, attività motoria di base, corsi di preagonistica e agonistica. Scuola di pallavolo Rumi, 45 anni di storia, ma sempre la stessa attenzione ai più piccoli. Per informazioni contattaci su WhatsApp o telefona al 346 6976 900.